Salvini, buongiorno e buon 25 aprile. Dopo anni difficili in cui la pandemia ci ha tenuto distanti, oggi vedo sventolare le bandiere, indossare i fazzoletti tricolore e sento intonare con gioia i canti della resistenza. Celebriamo a festa la fine di una sofferenza che ha insanguinato le strade d'Europa. È la festa della libertà che vince sulla tirannia, dell'uguaglianza che cancella tutte le cose. Gli anni volano, ma la città resta. Vorrei che chiunque verrà dopo di me davanti a questa luminosa e fiera piazza come me possa orgogliosamente dire: essere antifascisti non è solamente una promessa che abbiamo fatta ai nostri nonni, ma è un modo di essere, un modo di soffrire e un modo di vivere. Buon 25 aprile a tutti e grazie Paolo. Thank you.